Benvenuti in un viaggio tra terra e suono, dove la pietra lavica dell'Etna sussurra storie antiche e il respiro diventa melodia. Qui, tra il fuoco sotterraneo e il cielo, nasce un'estetica che fonde il passato rurale con una visione contemporanea e meditativa. Le mani sfiorano il legno del friscaletto, un piccolo flauto di canna che racchiude l'anima stessa di questa isola millenaria. In questo racconto esploreremo come il suono del folklore possa trasformarsi in una preghiera moderna, un battito di pura serenità. Qual è la presenza della Sicilia nella mia musica? È ovunque, è il ritmo delle feste di paese che ancora risuona nei ricordi. Ricordo il battito del tamburello e il ronzio metallico del marranzano, strumenti che scandivano il tempo di una cultura che non vuole svanire. Il mio primo strumento è stato un richiamo ancestrale, un modo per dare voce a un paesaggio fatto di contrasti e passioni. Il friscaletto non è solo un oggetto, è un ponte tra la terra e il respiro. Ascoltate la sua voce limpida e penetrante. Quando lo suono nella natura, sento che il suono si fonde con il vento tra gli ulivi e il silenzio delle pietre. Creare serenità significa catturare il rumore del mare e trasformarlo in una frequenza che calma lo spirito tormentato. Ho registrato il vento che soffia tra le gole dei monti e il vociare dei mercati rionali per dare corpo alle mie tracce. La chitarra elettrica aggiunge uno strato di modernità, una tensione elettrica che dialoga con la purezza del legno e della canna. Sullo schermo della DAW, i suoni diventano onde visibili, un'architettura digitale costruita su fondamenta di tradizione millenaria. Perché unire antico e moderno? Perché la nostra identità non è statica, è un fiume che scorre dal passato verso il futuro. I sintetizzatori creano spazi infiniti, ma è il friscaletto a dare loro un cuore, una direzione, un senso di appartenenza. In questo processo creativo ci sono momenti di silenzio profondo. Luci soffuse avvolgono l'incertezza e la gioia della scoperta. La musica è la mia risposta alle domande che non so formulare a parole. È la mia Sicilia che canta attraverso di me. Mentre il sole scende all'orizzonte, tingendo il mare di rosso, capisco che il viaggio non finisce mai veramente. Spero che queste note vi abbiano portato un momento di pace. Qual è il suono che vi fa sentire a casa? Raccontatelo nei commenti. Continuiamo a far risuonare la bellezza delle nostre radici. Alla prossima!